Ciao Robby, io sono qua come spettatore, ciao a tutti, ciao a tutti, ciao a tutti, vediamo Virgilio scendere dal car cross, bravo! Ancora non sei convinto? Non sono convinto, c'è la safety car! No, ma io stavo scherzando! Sorrini, sorrini, senti subito di camera, sorrini! Ciao! Ciao! Vai fammi un saluto! Ciao! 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 Grazie a tutti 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 Grazie a tutti